just wanna take you anywhere that you'd like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, take you there. Baby, I'll take you there, yeah. Oh, questo tavolino io lo amo. Tavolino, tavolone. Poi queste sedie, cioè stupende. Postazione studio, postazione mangiare davanti alla televisione, cioè mamma ti amo, babbo anche te. Dai, che bellezza! Questa enorme che occupa tutta la sala. Alberello quest'anno è rapido indolore, è anche storto. Scegliamo i 3 miliardi di cucchiaini che ho. Prendiamo il coffee. No! Cioè, veramente postazione migliore non esiste. No, comunque mi stavo per mettere a studiare. Ho detto, metto qualcosa, una musica di sottofondo e ho trovato questo. Il mio pacchettino Prozzi! Che bello! Non so se sia il caso di unboxare in queste condizioni. Penso che lo farò dopo. Sì. Partendo dall'arachide cervicale. Cioè, ditemi se non sembra un'intelligenza artificiale. Roncari, mi fai spaccare. Ricottina con paprika, salsa di soia, olio e sciroppo d'agave di Prozis. E polentina, funghi e tartufo. Tutto in friggitrice ad aria. Nice! Che schifo. Vabbè. Unboxing del nuovo pacco di Prozis del mese mensile. Del mese mensile? Unboxing del pacco di Prozis del mese di dicembre. Con una penna sto aprendo il pacco. Ok. Piccolo ma sostanzioso. Prima cosa, mini protein puffis al cioccolato bianco. Questi non li ho mai provati, sono piccolini, nei topping delle colazioni. Questo mese praticamente, siccome c'è stato il Black Friday, quindi un sacco di ordini fatti su Prozis, era finito tutto. Quindi l'unica cosa che mi rimaneva delle scelte che avevo erano questi e ne ho dovuti prendere 2 perché non c'era nient'altro. H2O digestive tipo, al gusto di limone, no, arancio. Sì. Questo mese avevo anche nelle opzioni le barrette, ho preso queste che mi ispiravano di più. Ok, le Melty, al gusto cookies and cream. Collagene in capsula, anche questo non l'ho mai preso per capelli, pelle e unghie. Vedremo, ho preso la confezione da 180 pasticche, vediamo se... Non so neanche quante devo prenderne al giorno. Sì, esatto, 2 al giorno. Proverò e vi farò sapere se migliorerà la situazione, soprattutto dei miei capelli che in questo periodo non stanno molto bene. Creatina, che mi sta finendo quella di Jim Beam e quindi ho visto che tra le opzioni c'era, ho detto approfittiamone. C'era anche quella neutra, però no, neutra non mi piace, quindi ho preso questa, zero creatine al gusto anguria. Il mio gusto preferito è mango pesca, per ora quella che ho provato solo di Jim Beam. Quella che sto utilizzando ora è mela verde, anche quella buona, però non troppo. Ho preso questo burretto, l'avevo già assaggiato, è il burro di arachidi al cioccolato. Sembra uno schifo, invece è buonissimo. E poi con i Prozis Point, tipo, con i punti di Prozis, ho preso un altro burro, che questo lo volevo assaggiare da una vita, e è burro di arachidi crunchy alla cannella, che io amo la cannella. Questo già assaggiato e già approvato, e questo proverò e vi farò sapere. Parte vestiario, che non mi ricordo sinceramente cosa ho preso. Comunque è già il secondo video che mi vedete con questa maglia, ma è troppo bella. Sì, io comunque penso di essere l'unica che si allena anche con le maniche lunghe, ma ho freddo, quindi sto da Dio, anche se dopo sudo come una scema, però magari non nel giorno di gambe, questo me lo metto. Fatto a costine, e qui ha questo motivo qua, un violino e grigio, e dietro è così. Bene, ho fatto la mia muraglia.
faccio vedere meglio. Sulla nuova sedia e sul nuovo tavolo che ho comprato stupendissimamente stupendo, questo è il mio unboxing del mese di dicembre. Top, devo dire. Ma il mio babbo, che sa che sono in ritardo la mattina, mi ha messo 2 buste qui sopra. Vabbè, non si vede, mi ha sghiacciato il vetro. Io, babbo, ti amo. Babbo, ti amo. Guarda, ti amo. Era lì è ghiacciato, ma qui. Buon salve. Vi ho lasciato stamattina e ora eccomi qua a posto lavoro. Buon salve. Vi ho lasciato stamattina. Sono ritornata dal lavoro. Sono stanca, ma svuota spesa. Sempre Coop Edition. Mangiare per il gatto non ci interessa. Baguette fresca. Perché sto facendo il video col cappuccio? Ho freddo. Questi cornetti che sono la mia vita, li adoro. Cornetti ai ceci e al riso nero. Mamma, fatica per metterli. Salmone selvaggio scontatissimo, da 5 euro a tipo 3,40 euro e qualcosa. Cioè, follia. Oggi infatti si va di salmoncino. Insalata preferita che è stata schiacciata ingiustamente in fondo alla busta della Fiorfiore. Burrata. Questa è per babbo e mamma che sono fissati con la burrata. Questa è per babbo. Crispelle alla fiorentina. Invece i miei pomodori... Oh vai! I miei pomodorini preferiti della Fiorfiore. Cantuccini perché babbo è un golosone. Pollo. Ah, ero indecisa se farmi il pollo oggi. Boh, vedrò. Marmellata alla fragola. Ultima cosa, novità, ho deciso di prendere, anche se non sono celiaca, boh, ho detto proviamo, mi piaceva, mi ispirava. Anche perché è un maxi, di solito io vado sempre sul pane non confezionato, però questo, niente, mi ispirava, ho detto una volta lo posso anche prendere. Pane integrale, mi ispirava, penso che lo mangerò oggi, non lo so. Niente, questo era il mio mini svuota spesa, adesso domani c'è il sole. Alle 2:30 andrò a fare una cosa molto bellina, anzi 3 cose, vi farò vedere dopo. Ciao! Salmoncino selvaggio, buono. Papo. Sto facendo il video per YouTube. E poi panuozzo. 3 mix. Top. Il vlog per YouTube, Ire fammi vedere tatuaggio. Aspetta. Aspetta, non si vede. Ah, ok, sì. Volevo riprendere il mio. Mi riprendi te, ok? Sì. La mia faccia ora. Postazione di lavoro solita. E quella comunque è la quantità di robe, anzi no, perché ho usato altri 2 sacchetti che non ci sono lì per fare questo pancheccozzo. Wow! Oddio, mi sta scoppiando il pancake. L'ho praticamente frantumata per fare un video in cui non si vede niente. Pronta per andare a prendere la mia prima paga. Vedremo.
Sicuramente lo piglierò nel bucio. Andiamo. No, ma questa bellissimissima. Qui con la mia limonatina vicino al camino che aspetto di fare il mio corso.